Le Adriatrici di Castellucci agganciano il quarto posto in classifica serie dilettantistica complice, la vittoria seppure sofferta contro il Gallipoli. Al Fanuzzi circa 2.000 ai supporters bianco-azzurri. Avvio di gara ed è dei giallorossi il primo tiro. Di Maira al diciottesimo ci prova. Passa un solo minuto ed è il Brindisi ad esultare. Molinari su cross di Jovine colpisce la palla di testa e porta i padroni di casa in vantaggio. Al ventottesimo tiro di Varsi dai 20 metri che però si spegne debolmente sul fondo. Ghiotta occasione per il Gallo che cerca di alzare la cresta. Siamo al trentunesimo di Maira dal limite dell'aria però vanifica. Si torna in campo al Fanuzzi al quindicesimo della ripresa. Negro calcia da fuori aria ma la palla non va in rete. Al minuto 22 a sfiorare il pareggio e Mingiani risponde alla mezz'ora della ripresa. Lo iodice che serve Molinari colpo di testa e Gabrielli blocca. Il tempo scivola. Siamo al quarantaduesimo e Pizzolato salva la porta su calcio piazzato dai 20 metri. Ma dopo due minuti De Vivo fredda il Gallo con la seconda rete. Il brindisi al Fanuzzi batte il Gallipoli per 2 a 0.